Testi di canzoni tratte dall'album Cinema Samuele di Samuele Bersani Con te Dove sei quando serve qualcuno di concreto? Ti fai volatile lasciandomi indietro, in evidente difficoltà. Asino da presepe con dentro meno fiato. Viva la sintesi, colpito e affondato da un attacco strategico. Ascoltami, ascoltami, ti puoi fermare? Ci mettiamo una pietra sopra, non facciamola rotolare. Con te perdo ogni forma di difesa minima. Quando chiudi il telefono, rimane l'eco dei no, no, no. Sei una poetessa, in piena come un fiume. Superi l'argine e allaghi di rime il mio campo. Ascoltami, ascoltami, non mi hai mica offeso. Le metafore in questa storia sono tutte di un certo peso. Con te mi abbandono al mio destino più ripido. D'improvviso precipito da un ghiacciaio di convinzioni. Con te che sei una fonte di piacere fortissimo. Nessun gioco al risparmio finché non ti disarmo. E annullo tutti i tuoi no, no, no. Come una farfalla appena nata, nella fornace dove si fondono i metalli, naturalmente vengo attratto dalle fiamme e dalle incandescenze. Con te perdo ogni forma di difesa. Possibile non riesco a trovare mai contromosse per stare in pari. Con te io mi abbandono al mio destino più ripido. D'improvviso precipito da un ghiacciaio di convinzioni. Distopici, ti sto vicino. Sono bruciati tutti gli alberi. Nessuno può più perdersi o fare un giro attorno ai tronchi, rimasti su per secoli. Solo distese di fumo stagnante e granchi di palude, per arrivare all'ingresso di un bunker scavato a mani nude. E quello che sembrava un gioco, ora preoccupa anche i menefreghisti, i proprietari degli alberghi che in una notte han perso tutti i turisti. Mentre ti parlo, mi chiedo come fai a stare in piedi ancora, a mantenerti distante dai fatti e a usare la parola distopici. Distopici, ti sto vicino. Avremmo fatto insieme un figlio, ma hanno poi vinto i sé, le paure e l'egoismo, che ci ha imprigionati e ci tiene schiavi. Schiavi. Sta per scattare il coprifuoco. Io sono in giro come un ladro a cercarti, con dietro un camion dell'esercito che mi ha seguito proprio fin qua davanti. «Cosa ti immagini ci capiterà, di così orrendo ancora? Dobbiamo andarcene. Stanno scendendo già i titoli di coda. Distopici, distopici, ti sto vicino, ti sto vicino. Avremmo fatto insieme un figlio, ma hanno poi vinto i sé, le paure e l'egoismo che ci ha imprigionati e ci tiene schiavi. Schiavi.